Raga, ciao a tutti da Comandone Veneziano, siamo contro l'Inter del 2009-2010, contro l'Inter del Triplete, era un Inter devastante, ma noi siamo il Venezia, noi possiamo vincere Dai che andiamo, siamo a San Siro, siamo con il pallone, quello della Nike, con i colori giallo, quello giallo Dov'è solo l'Ultra? Eccoci qua Inter vs. Venice L'Inter è terza ragazzi, sta riprendendo molto l'Inter del Triplete, siamo quindicesimi, salvi per il momento, ma vabbè che bella questa stagione Tiro, ti amo, ti benediciamo, vai ragazzi si parte, Inter-Venezia, sulla carta partita impossibile, ma chi lo sa Tutto è possibile Salai Se penso che Montari ha fatto il Triplete Pedone Al Rorecoba Giocatore che ha vestito la maglia nell'azzurra Le cose migliori le ha fatte in quei sei mesi a Venezia, incredibile Attenzione Stankovic, subito un'interarrogante, giustamente vai con il Colosso, Pandev, Robanoff, anche uno 0-0 grigio e triste, va benissimo Valtolina, adesso hanno iniziato le parti difficili raga Bello, pedone, vado a Svok, attenzione Stefano, il Colosso non lo superi, Deki, il muro, Valtolina Iachini, il Valto, vede Svok, dunque buon Venezia, dai, Rekoba, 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 missile Foglio giocare, non Giulio Cesar, incredibile Toldoro Il Principe Attenzione, Deki, Deki contro tutti, Deki contro tutti Roba nostra, roba nostra, roba nostra No, ah sì, giusto, che cazzo dico Attenzione dell'andese volante, Wesley, Luppi Recupera bene Valtolina fa la cagata Perché abbiamo sfiorato la vittoria col Milan, ragazzi Con il 2004-2005, l'89-90, sembra abbastanza forte, ma proprio abbastanza Il Colosso, il Colosso, la mette in mezzo, il Colosso ancora però il Venezia, Rekoba Valtolina, pedone, vai Ped Valtolina si invola, Valtolina si invola, Valtolina si invola Valtolina la mette in mezzo, ma di pochissimo Ma il Venezia sta giocando comunque bene Valtolina, Valtolina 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 per Maniero, niente E' una maniera, bisogna di Colosso, Maniero Il Colosso per Deki Attenzione Tiago Motta Stankovic Ancora Stankovic per Mike Con L'Inter prova molto per la parte destra Attenzione Pad Mamma mia Max Mamma Max Ma possiamo Dedicare la cosa No No, ho già troppo indietro Già troppo indietro Per il miracolo Niente Mi dispiace Tab Ci da meritava la copertina Ma ancora Inter ragazzi Only Inter Sentite, Juventino pezzo di merda Valtolina Valtolina Rack Rack per Maniero Maniero è passaggio un po' così De qui per queste fang woc Ste fang woc Fatsungol Fatsungol Butta giù la porca Fatsungol Butta giù la porca Fatsungol Rai Modlici Ebra però era al Barcelona A perdersi il tripla Viechi Swoc niente da fare occhio bilica è ancora max 30 a quattresimo 0 a 0 ma stiamo tenendo benissimo al campo sono iper soddisfatto Bartolino c'è anche un buco qua attenzione buco nell'azzurro pedone maniero no maniero purtroppo devi dare la sola testa i piedi Poretto lo vedo in difficoltà ragazzi ancora stanco qui c'è ancora Deki no Deki si prende un angolo occhio gol gol ed è ancora rimessa calcio d'angolo per l'Inter dal canto sulla linea non ci credo è meritato purtroppo Goran Pander l'uomo dal capello perfetto schiena il gol purtroppo saliamo sulla linea due volte ma arriva il gol l'Inter è più forte lo sappiamo peccato è arrivato il gol su un'azione veramente di merda scusate il francesismo Swok Recoba Recoba Luppi Swok Bravo Stefan ti prego Stefan calma no ma cosa fa Swok sono scioccato dalla cagata di Stefan Giacchini credo no ma cosa ha fatto Stefan seconda frazione si è mangiato un gol Swok d'antologia peccato no Valtolina ci siamo però ragazzi non dobbiamo pensare che sia già finita la partita dopo un'occasione così attenzione Schneider mamma mia Wesley Cordoba Caffè Colombia roba nostra Vilica prova lancio lungo per Valtolina e c'è Stefan Stefan c'è bravissimo Stefan da Pippo mi si è credo traverso di maniera traverso di maniera traverso di maniera traverso di maniera inaccettabile traverso di maniera che cosa non ci voglio accorre maniera ha fatto una cosa strepitosa prendo una traversa inaccettabile che sfiga per un rigore sbagliato col Milan all'ultimo minuto che traversa adesso che palle hai saperti ben secondo tempo un gol balordo purtroppo ci sta condannando Milito bravo Jack bravo vai ped bravo pedone per maniero lecò ah maniero nei passaggi è scandaloso maniero però tutta le pandev bravissimo ballarini maniero cambia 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 esce wah entra everybody si entra pesce pedone entra travolpi, togliamo dal canto per Brioschi, la salvezza sarà dura ma se giochiamo così possiamo farcela Luppi, dobbiamo arrivare almeno quinto ultimo, il Valto, bravo Valto, questo gran numero di Stefan, vai Stefan, Stefan la metti in mezzo, Maniero, Maniero, Pippo Maniero la pareccia, Pippo la pareccia, Pippo la pareccia, teniamolo buono per un ipotetico, Stefan Passaggio sublime stavolta, bellissima questa, vai, uno a uno non ci credo Fio, Pippo Maniero la pareccia, Pippo Maniero la pareccia, Pippo Maniero la pareccia, no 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 no, grande Taibi, mamma mia che sofferenza ragazzi, Brioschi, cos'è? Meno male dai, tuta, Recoba, ma anche il passaggio di Svok, bellissimo, Maniero la siglata, Volpi, ma che cuore sto Venezia, che cuore a Milano, Pantolina, Recoba non ci arriva, finazione tuta, Giacchini, Brioschi, la butta su, l'efervescente, Volpi, ma sta giocando il Venezia, Recoba, Maniero, tuta, tuta, non ci credo, un miracolo su everybody, everybody sing and songs, quella che a voi faccio di la me, Valtolina, ma ancora, non ci credo, speriamo il 2 a 1 o 2 volte, non ci credo, come contro il Milan, entra Saverio, entra il Dracthor, ma la meritiamo noi Beppe, la meritiamo noi, Maniero, l'Inter non è più in campo ragazzi, attenzione, tuta, bravissimo tuta, per Pippo, Pippo, Pippo per Valtolina, per Brioschi, Venezia show ragazzi, secondo tempo, Volpi, Iacchini, Iacchini show, Iacch, vai Iacch, Iacch la metti in mezzo Maniero, ma non ci credo, ma non ci voglio credo, Maniero, Maniero non deve giocarla, ce la meritiamo noi, incredibile, grande bilica, no, ma dov'è il fallo, entra René Krim, entra il piccolo René, Recoba si è visto poco, Rec si è visto poco, bravo Rec, Maniero, attenzione Maniero, entra in area Pippo, Volpi, Volpi, Valtolina, non ci credo, sfioriamo ancora il gol vittorio, Pander si è fatto male, cioè è pazzesco, stiamo dominando la ripresa, tuta, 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 eh, qua sbaglia tutone, l'Inter è crollata nel secondo tempo, eh, se no la beffa, perché nel secondo tempo lo meritiamo noi la vittoria, no, non ci credo, bravo tab, bravo tab, Bilica, brutto errore qua, bravo Bilica, Volpi la perde, 1 a 1, ma meritavamo noi, potevamo vincere sia con l'Inter e con il Milan ragazzi, incredibile, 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 stiamo in casa contro il Chievo dei Miracoli, grande squadra quel Chievo, dove siamo al Penzo, Venezia, Chievo, Verona, vediamo la classifica, Milan sempre in fuga, il Veneza si mantiene quindicesimo per il momento, quindi va benissimo, stiamo contro il Chievo, che è il terzo ultimo, qua, dopo le partite che stiamo facendo, dobbiamo fare la vittoria, voglio la vittoria al Penzo, vai, la squadra c'è, quindi possiamo fare, stiamo giocando bene dopo un inizio difficile, nel canto, Volpi, Volpi perde il canto, la metti in mezzo per Svok, è riberto, è ancora riberto, ballo, bu, vai, ballo un po' regalato, bravo Max, Zvok, niente, Volpi, dal canto, partiamo sempre con un po' di difficoltà, vai, Zvok, la liscia qua Stefan, dal canto, Stefanone, vai Rec, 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 Rec lancia Maniero, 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 e il segna sempre lui, Pippo, Maniero, 1-0, sentenza Pippo Maniero, su assist di Rec, bravi ragazzi, la squadra c'è comunque, l'obiettivo con tutto il tempo a posto, giocando così possiamo farcela, faccio Fiori, sono tutti i cori per il Chievo, bellissimi, lanna, che Chievo ragazzi, è rimasto il primo diverso in giornate, eh, Maniero, Daniero, bravo Pippo, no, Occio Fiori, Occio, possato, Moro, Eriberto, Svorte, un grande recupero, e la dà a pedone, che fa una grandissima cosa a pedone, per Volpi, vai Rec, eh, Rec la perde, Rec comunque è come la realtà, nel senso di scontino, fa due belle cose, tre brutte, due belle, tre brutte, questo è Rec, questo è Rec, questo è Rec, bravo Luppi, Volpi, Rec, è per sbuocche, e sbuocche, se ne va, Stefano, sbuocche, lupatelli, però va, numero dieci, lupatelli, Iacchini, le trova, no, il centro capo del Chievo, però si sta veramente, non fa passare più nulla, eh, Maniero, sbuocche, attenzione, Stefan, attenzione, Stefan, incredibile, bella parte di lupatelli, ma che Venezia, però, il Venezia c'era, il Venezia c'era, bello, attenzione, Riberto, che si invola verso la gloria, eternissimo, no, Cossato da solo, bel stop di Cossato, ai ai ai, bravi, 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 Carnasciari, bello sta roba, bravo, Recova che rientra, Iacchini, no, Grandissimi ancora, però ragazzi, il Chievo sta pressando come un porco per rotta, vai Max, vai Max, vai Max, bravo Max, finisce un buon primo tempo, ma il Chievo c'è, il Chievo Verona c'è, la decide Pippo Maniero per il momento, bravo Luppi, Recova, bravissimo, per Svok, lancia Pippo in maniera errata, occhio ragazzi, mamma mia, di lì che, Pippo, Volpi, Volpi per Svok, vai Stefan, eh, peccato, la palla, la palla sembrava, la donna ha fatto una traiettoria stranissima la palla, la palla, niente, per rotta, per rotta, non c'è, per rotta, veramente, gioca da Dio, per rotta, bravo, bravo, per Pippo, per Pippo, fuori gioco, giusto, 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 il fuori gioco, qua, Fiammario stanchissimo, mettiamo tutta, vediamo anche i schwok diciamo così mettiamo le coba qua prendiamo volpi mettiamo miceli dobbiamo assolutamente tenere la vittoria quella salvezza è fondamentale questo match questo match salvezza tutta vai everybody no adesso sono la cagatissima perrota butta la via butta la via merda grande miceli che cuore micelone fresh walk attuta attenzione tutone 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 bello sto tiro attuta attuta ma che cazzo di cammino fatto scusami l'ultimo ok vai svuoti hai fatto il tuo bravo bravo ecco non ci arriva di testa ma gli acchini di petto di franceschi no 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 adesso bravo bilica che cagata atroce che cagata atroce ma che cagata atroce ma che cosa ha fatto tutta ragazzi guarda che gol di tutta boom grande tutta 2 a 0 silenzio grande tutone che venezia sì non me lo aspettavo nel canto recoba ancora per tutta ragazzi a fuori gioco il chievo è molto sbilanciato raga attenzione attenzione ancora bravi bravissimi bravo vai che voglio il clan chat ballo oh maiele ha fatto ma no maiele maiele purtroppo che ha gol del chievo attenzione finalmente clean sheet grande corale di maiele poi ha detto che è morto stiamo attenti adesso il chievo tutto di un colpo trova il gol che ha corso le distanze tutta miceli è l'ora di miceli adesso venezia po' paura forse dai raga non facciamo cappella adesso eh intanto dottesimo bravo che uomo di cuore buco buco bucchissimo veneto attenzione veneto sta soffrendo adesso eh credone bravo carnasciali lupi fischia fischia arbitro fischia non fischia no adesso no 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 bravissimo no mamma mia barone che chievo però raga che giocatore che aveva perché si va a vincere 2 a 1 pesantissimo al penso alla fine il gol di puta è decisivo ultima partita per oggi siamo al delle Alpi contro la Juve campione d'Europa al delle Alpi signori qua anche questa è duretta la Roma la prende cazzo Juve è cettima la Juve Venezia 14esimo bene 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 stiamo risalendo la chi si parte ragazzi da delle Alpi di Torino con la Juve con la storica maglietta ma dove hai fallo virica virica molto bene per Pedone ma Pedone dorme la dormita di Pedone ma chiaramente torniamo per il pareggio ragazzi crediamo sempre sia una squadra che si deve salvare bravo dal canto che se ne va via la Teo Hernández Paolo Sosa attenzione aia Paolo aia Paolo uh Paolo se ne va bravo bravo Paolo Sosa mi piace con queste cose Luffy Valtolina nel canto la perde Grande Conte Canascialli Davanelli attenzione Penna Bianca Silver Fox uh bello bellissimo Silver Fox e Vialli punisce Gian Lucaccio punisce Grande Vialli Euro Goal non tanto nel gol di Viali ma come Ravanelli si è preparato tutto stop e Foggia nulla da fare per la compagine la guida sarà dura delle altre però che sensibile sembrava dura il secondo tempo abbiamo ribaltato tutto Ravanelli Ravanelli Juve sembra veramente straripante però Piero lunga per Jugovic signori è la Juve campione d'Europa l'ultima Coppa vinta della Juventus bravo dal canto bravo dai pressiamoli che sbagli uff madonna non sbagliano niente questi brutto fallo su Jugovic c'è chi mi si incazza il Piero condizione non d'Alex bravo bravo tuta cosa fa tutino occhio bravo Iachini pregiamo l'attenzione dal canto Recoba Recoba vede Maniero attenzione la Juve sbilanciatissima tuta tuta anche la Juve è perforabile ancora tuta Recoba Maniero Maniero per tuta tuta no è sotto recupero nel canto mamma mia la Juve ragazzi quando attacca è sempre pericoloso pedone bravo ped bravo Iachini mamma mia il conte infermabile bravo Max dai bel canto Baltolina tuta bravo tuta Iachini ancora per tuta ragazzi impossibile da superare la Juventus primo tempo comunque stra dominato dalla Juve proprio Recoba Maniero tuta tuta sbaglia bravo Bilic ma di Livio recupera Piero mamma mia che azione di Alex super Max però ci tiene a galla Taibi Bartolina tuta no ma perché queste robe Lecoba Lecoba tuta tuta non l'ha capita eh lupi bravo lupi qua dal canto l'ha presa leggermente male bravo dal canto per tuta tuta vede pippo pippo per tuta ancora tuta maniero pedone bei scambi del venezia Recoba Recoba tuta successo ancora in fuori gioco tuta maniero per tuta finisce il primo tempo Juve mette in vantaggio 1-0 gol di Gianluca Vial tuta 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 come che fai Iachini Rec non ce la fa Rec del canto tuta inizio il canna scialli va un po' a vuoto Ravanelli per fortuna la butta fuori fuori gioco ancora di tuta ho tuta chi levo tra poco ho idea che sarà quasi impossibile pareggiarla oggi il miracolo ci vuole devo trovare un buco a sfruttarlo vieni che ti prego scusate no mamma è ancora fuori sta graziando la Juve Rec Recova Carnascialli pedone tuta attenzione tutone no piccoli per del Piero ovviamente beniamino attenzione Lavanelli penna bianca ma ancora max il tempo ancora c'è ma la Juve sembra anzi è più forte bellissimo 2-0 unisce Antonio Conte 2-0 meritatissimo per la Juventus ma si sta a perdere a Torino ragazzi Maniero rimessa per il Venezia mantolina le coba maniero maniero occio occio del Piero del Piero no per il tracollo bravo è più forte è più forte ok facciamo su walk togliamo le cobre mettiamo nel francesco mettiamo taccio che siamo così dovremmo farli riposare ormai è andata salvo miracoli è andata vialli vialli miracoli Juve troppo più forte ancora Taibi comunque man of the match per il Venezia bravo Tab Martolina Tassio Caetano non me lo ricordo proprio questo sinceramente Sousa bravo dal canto dai per salvare l'onore dal canto Francesco Tassio Tassio per svuoco è fuori gioco Tassio Tassio per svuoco bravo Stefano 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 ancora camiselli peccato l'occasione però c'è stata Tassio per svuoco è fuori gioco Villarin via va bene Alex brutto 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 schema lupi attenzione miacchini martolina De Franceschi fuori gioco no scusate cazzo dico cazzo di essere da solo pedone bellissimo per sboc bucchi ecco il golletto della bandiera purtroppo nel canto Ponte Lavo Ponte che si Juve superiore in punto oggi attenzione a Tassio De Franceschi ancora per Tassio ma no di là Tassio finisce qua vince prettamente la Juve 2 a 0 ma va bene così va bene così andiamo a vedere la classifica Milan attenzione i due e Milan sono primi ragazzi incredibile il Venezia è comunque saldamente salvo insomma per il momento con 10 punti a più 3 sulla zona tracessione raga un saluto del Comendone Vreziano guardando Maniero capo cannoniere Maniero con Sheva anche Pirlo Zormulano Ronaldo invece gli assist Stankovic bene ancora il Coba che ne auguro raga ho sotto il Comendone Vreziano ciao